La prima volta Sì Sì Allora, non ti alzare Non ti alzare Non ti alzare C'è per il calzare Prodo, figlia, non capisci Ah Sì, non è vero. no si vede si si no ma puoi essere pure buono vediamo la sotto cosa c'è bel lancio pure non penso a darti lanciati di sopra che bel lancio non posso recuperare ciao quella leccia mia era pure per Natale si cazzo non lo so se è tanto bello no sempre il telefono ha brutto e molle posto no non è bellissimo no non è bellissimo ricciola ricciola no non è bellissimo è bello è bello uno due facendo due stazzo ce la faccio due facendo vai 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 no no 5 4 non è bellissima 2 6 6 6 7 Cosa? Dice la rea forse non è tanto a merda Dice la rea forse non è tanto a merda Dai dai Simo Magari troppo e chiusa Non me ne ha fatto un cazzo proprio perché ci devo scippare la testa Così tinte Così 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 Capone Sato! Capone! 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 Grosse! Aspetta che scena! Buona mia! Aspettava! Sì cazzo! Ce l'hai? Vai! Oddio! Simo! Vai tranquillo! Vai tranquillo! No no no! Dai cazzo! Dai cazzo! Ragazzo! Svezzate! Ah! Ah! Scusa! Scusa bro! Scusa! Ah! Ah! Portalo! Portalo! Me lo puoi portare! Qua è più alto! Non voglio prendere il filo! Ah no no no! Minchia! Ah no! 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 Ah! Ah! Minchia che è lì! Ah! Compare! Che potenziale! E qui c'è! Ah! No! No! Vai via! Vai via! Alzo! Alzo! Vai! Grossa compare! Compare alza il suo pesce! Compare! Grossa compare! Grossa! È grossa! Grossa compare! È bellissima! È bellissima! È bellissima! Oh! C'è un attimo un bucciato! Un angelo! Sì! Bravo! E hai mai stato richiesto? Ah! Aspetta! Ci rimane un attimo! Ma trova un po'! Ma trova un po'! Pesce fatto bro! Bro! Pesce fatto! Ma trova un po'! Pesce fatto bro! Bro! Pesce fatto! Vai! Lenciolaggio! Ah! Vai! Vai! Ti prego dai! Non ti... Non mi stassare il finale! Cazzo! Ti prego! Cazzo che è bella oh! Ah! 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 Sì! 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 Bellissima! Ragazzi! Sì! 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 Fui! Rappeto... Grazie a tutti.